Buonasera Piccola Malena Brava C'è anche Mirko No scusate Accantoniamo un attimo Chiofalo Mirko perché in maniera veramente con tanto entusiasmo le urli brava? Perché è bravissima, è bravissima Tra un po' mi faranno diventare rossa Ma adesso io non voglio dire niente Lei è un'artista, ha fatto l'Isola dei Famosi Insomma una donna simpaticissima Eccetera, eccetera, eccetera Tu, fidanzato, anniversario, Gwenda, un anno Nuovi sposate Brava, brava per cosa? No ma io sono un'amante della cinematografia Per cui conosco Malena da tempo Brava come interprete, come attrice Come attrice, una bravissima interprete Ci mette sempre molto emotività, molta enfasi Molta enfasi Brava davvero, brava So emozionare, so emozionare